E' un po' sexy che è padovano Fa' sta canzone E' il mistero dei cuori che ci ha sopportato, dove sta? E' il nostro colorhead, colore il quale fa innamorare tutte le donne in bicicletta soltanto Come mai solo in bicicletta? Non si sa Poi abbiamo l'uomo del mare, un certo cascolino Raimondo Ma io siamo pronti per questa canzone Chi è? Chi è? Colui il quale ha fatto un gol da 35 metri ragazzi Cambi nei molisti Qua giù comunque c'era uno che segnava sempre i numeri Non si sa perché segnava sempre lui, si chiamava Peppe Tacco Si chiama ancora Peppe Tacco No, non so che si parla Vabbè, pilla Tu hai facito una cosa di coli, giusto? Paglavo nei numeri Vieni tu Vabbè, è finita Vabbè, come mai? Vabbè, vabbé Ti chiedi sempre Vi mando alla tele che con me Vabbè, mi fai tutto così Vabbè, non me scaccio a San Ray Vabbè, ciao Vabbè, ciao Vabbè, ciao Vabbè, ciao Vabbè, ciao Allora, San Ray Vabbè, è il prossimo Mi fai il liscio Mi fai il liscio E fa il liscio Ma io chissà, ma io non c'hanno Ci l'ho Ti fai i liscio Scusiamo che voglio che pezzetto. Buono. Gabriele aspetta mezza volta per andare a ballare. Tu c'è? Calmi. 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 Buongiorno Buongiorno Oh, Margheritori Oh, oh, Margheritori Buongiorno Guardate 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 D'altro punto abbiamo fatto questo coro E abbiamo visto tutte le partite Ragazzi, che c'è a me il parlo, ti capisci? E' una cosa l'esempi! URA! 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 وعi probabilmente... Non è la loro. La prima trippose! Ecco la prima trippose, guard chce che va, Ma è una cosa? Grazie! isons perche a girar день che state facendo? Ha non ho buono, lasciate usare! Che girar? Que c'è parlo? Un bel sistema di fuoco d'artificio, domatichizzare i brindisi con i dolci, perciò affacciatevi, guardate questo spettacolo in favore della gasolizia. Un grandissimo applauso, forza! Un pensiero poetico da giro? E' stato molto poetico. Un bel sistema di rispettacolo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.